sulla statale 53 Postumia, in un tratto di strada che è compreso tra 4 e 500 metri in frazione Campagna Alta di San Martino di Lupari. L'attività è nata dalla stazione Carabinieri di San Martino di Lupari, egregiamente diretta dal comandante, che hanno raccolto le lamentele, appunto, come diceva lei, della gente che non riusciva più nemmeno ad andare a farsi una passeggiata la sera per la presenza di queste ragazze che appunto effettuavano il meretricio su strada. 2 sodalizi, uno che lavorava principalmente nel Trevigiano, un altro nel Padovano, che erano arrivati ad una situazione conflittuale per accaparrarsi, tra virgolette, le piazzole da utilizzare poi per l'attività della prostituzione. Attualmente quanti sono gli arresti e state cercando parte del clan? Gli arresti sono, al momento, le persone arrestate sono 3, stiamo attivamente ricercando altri 4 soggetti di nazionalità albanese, sia sul territorio nazionale che sul territorio internazionale. Giovanissime le ragazze, clientela invece molto attempata? Le ragazze giovanissime, tutte tra i 20 e i 24 anni, i clienti l'età si aggira intorno ai 50-60 anni circa. Insomma. In un appartamento è stata trovata della refurtiva, sì, materiale proveniente da furti commessi in Villa del Conte, San Giorgio delle Pertiche, San Martino e Santa Giustina in Colle, materiale soprattutto utilizzato, sia attrezzi per l'edilizia, per un valore complessivo che si aggira intorno ai 10.000 euro. Brutto a dirsi, ma un continuo ricircolo di materiale umano dall'Albania? Beh, in effetti alla fine sì, perché le ragazze venivano sostituite ogni 30-40 giorni e quindi c'era sempre delle persone, delle ragazze nuove.